Di rientro dalla Tunisia per la firma di un importante accordo di collaborazione fra le strutture del CGIL e il sindacato tunisino. In cosa si sostanzia questo accordo e quali gli esiti di questa visita al di là dell'accordo? È un'iniziativa molto importante, abbiamo intrapreso insieme con la FLAI CGIL, il sindacato dell'agricoltura, e il corrispettivo sindacato dell'agricoltura tunisino, ovviamente con un accordo che vede protagonisti le rispettive confederazioni, la CGIL e l'UGTT in Tunisia. L'obiettivo è una protezione nei confronti dei lavoratori che intendono migrare nel nostro paese, ma una protezione che si esercita principalmente con un'informazione corretta, con un'informazione precisa e dettagliata sulle norme di immigrazione nel nostro paese, sulle norme per accedere al mercato del lavoro in modo regolare, per avere la possibilità di accedere anche alle tutele e ai diritti che il nostro ordinamento prevede nei confronti. L'accordo prevede l'apertura di uno sportello, anzi più sportelli distribuiti tra Italia e Tunisia e tra sedi dell'UGTT, quindi del sindacato locale, e per quanto ci riguarda anche presso la nostra sede del patronato, che ospiterà lo sportello dell'assistenza ai migranti previsto dall'accordo FLAI-UGTT. Quindi uno sportello operativo con una persona che è dedicata a questa attività, che ovviamente è una persona reclutata dal sindacato locale, quindi perfettamente integrata in una realtà e predisposta per dare un'informazione globale a questi lavoratori. L'occasione dell'apertura dello sportello in base all'accordo della FLA, con la FLAI e l'FGA, che è la corrispondente federazione dell'agricoltura tunisina, che fa capo comunque alla confederazione UGTT, abbiamo avuto l'occasione, la coincidenza di aprire anche i nostri nuovi uffici a Tunisi, in una zona molto più centrale, di fianco alla stazione e l'ambasciata italiana, quindi a 2 passi veramente dall'ambasciata italiana. Uffici che sono molto più funzionali rispetto al passato e sono destinati a dare risposta anche e soprattutto ai lavoratori pensionati italiani che si trovano ora in Tunisia. Sono tanti che si spostano dall'Italia per la Tunisia e dove trovano delle condizioni diciamo così, più favorevoli per poter vivere con tranquillità, spesso con situazioni pensionistiche non proprio estremamente favorevoli se rimanessero in Italia. Quindi questa nuova sede dove c'è il personale preparato, collegato con noi in modo telematico, ma soprattutto collegato anche con i sistemi telematici degli istituti, è in grado di dare risposta alle informazioni, di procedere ovviamente alla tutela nelle pratiche di pensione, di verifica contributiva, di manutenzione delle procedure pensionistiche a tutti i lavoratori che c'è la possibilità di avere nella delegazione il direttore dell'INPS di Palermo, che fa polo per lo scambio delle pratiche previdenziali con la Tunisia, dove tra l'altro vige questo accordo bilaterale sulla sicurezza sociale. Quindi un'occasione importante che ha dato la possibilità anche di confrontarsi su alcune questioni con i rappresentanti della CNSS, che è l'Istituto Previdenziale Tunisino, e per affinare alcune, diciamo, meglio il dialogo tecnico tra le strutture. Quindi sono occasioni di scambio e di incontri importanti che hanno visto anche la partecipazione del sindacato dei pensionati, ovviamente la delegazione era formata dalla FLAI e dalla CGIL, sia con il Dipartimento delle Politiche Globali che con il Dipartimento di Immigrazione. Quindi è stata l'occasione per accrescere notevolmente e confrontarsi sia con il sindacato locale che con le istituzioni. Ecco, nell'ambito di questi ulteriori contatti, che suppongo voi abbiate avuto con gli stessi lavoratori tunisini,
quali difficoltà, quali problematiche sono emerse più impellenti? Allora, si verificano delle situazioni veramente difficili da affrontare, dove probabilmente una base informativa sarebbe sufficiente a eliminare queste storture. Faccio un esempio: esistono, ne abbiamo testimonianza, molte situazioni dove i lavoratori tunisini vengono messi di fronte a delle ipotesi di contratto di lavoro, di situazioni di collocamento in Italia, e attraverso queste proposte poi intraprendono dei percorsi migratori, e quando si trovano in Italia si trovano di fronte invece a delle realtà completamente diverse, dove il datore di lavoro è inesistente, dove il contratto previsto non è quello che era stato manifestato alla partenza, dove le situazioni di lavoro diventano improvvisamente delle forme di ricatto per poter accedere a un livello di sopravvivenza minimo, e ovviamente si diventa in poco tempo preda e mercé di sfruttatori che hanno organizzato queste situazioni. Di questo ne abbiamo testimonianza anche come sindacato della FLAI, e sono proprio le situazioni che vorremmo evitare che si manifestassero, cioè ci dovrebbe essere una presa di coscienza da parte di chi intende migrare nel nostro paese per evitare di cadere in queste trappole. Ecco, come mediare, perché altrimenti il patronato da ente di tutela passerebbe ad altro tipo di attività, di garante insomma, del lavoro in Italia. Come prevenire situazioni del genere? Allora, nella nostra missione è compresa anche un'informazione corretta ai lavoratori, che riguarda anche le politiche, o meglio, le procedure per l'immigrazione. Ovviamente noi, per affrontare una tutela in modo corretto e in modo globale nei confronti dei lavoratori, pensiamo che non sia sufficiente solo avere indicazioni sulle modalità di ingresso, quanto invece avere una informazione corretta su una serie anche di diritti che questi lavoratori possono esercitare nel nostro paese, e riteniamo che questo rientri perfettamente nei nostri compiti istituzionali, che non è solamente quello di provvedere a fare interfaccia tra l'assistito e la pubblica amministrazione, o tutelare l'assistito nei momenti in cui si rivolge alla pubblica amministrazione. Anche quella dell'informazione corretta sulla normativa del nostro paese è uno dei compiti primari del patronato. Quindi naturalmente ci siamo offerti ad ospitare questo sportello, perché è una logica di tutela dei lavoratori, dei cittadini immigranti italiani, tunisini, che da sempre abbiamo professato, anche in Tunisia, dove siamo presenti da 6 anni. In particolare questa iniziativa è volta alla tutela degli immigrati che vengono per il lavoro in agricoltura, ma la popolazione tunisina è una popolazione giovane e spesso ha una preparazione superiore rispetto all'immigrazione in Italia del passato. Quali opportunità per questo tipo di lavoratori, che spesso hanno anche delle professionalità? In questo momento, in questo periodo, i flussi di ingresso nel nostro paese, non dico sono stati limitati, ma sono stati fortemente ridotti, rimangono aperti alcuni spiragli che riguardano in particolar modo il lavoro stagionale, ma se non verranno ripristinate delle condizioni di ingresso nel nostro mercato del lavoro, sarà molto difficile che questa forza lavoro, queste intelligenze, queste conoscenze possano venire a dare un contributo nel nostro paese. In più, ultimamente ci sono state delle forme anche di modifica della natura di alcune norme sull'immigrazione che hanno ristretto ulteriormente le possibilità di accesso per lavoratori stranieri se non c'è una corretta disponibilità nel monodoppio locale. Quindi le possibilità per poter svolgere un lavoro, un ingresso nel nostro paese in modo regolare si riducono fortemente. Quindi a maggior ragione la nostra informazione diventa un'informazione fondamentale per evitare di
creare false aspettative sulle opportunità di lavoro nel nostro Paese. Ovviamente sforzandoci, tutelando il più possibile i lavoratori, sforzandoci per fare in modo che ove queste aperture oppure queste possibilità si manifestino siano immediatamente percepibili o disponibili nella informazione che dobbiamo dare ai lavoratori. Esporterete questo tipo di iniziativa anche in altri paesi del Nord Africa? Abbiamo intenzione di allargare questa attività informativa il più possibile nei nostri uffici all'estero. Per l'occasione abbiamo predisposto anche una guida che è stata presentata nelle settimane scorse in 2 lingue, in italiano e in francese, che riepiloga le informazioni principali anche sulla previdenza, sull'assistenza, sulla tutela dei danni del lavoro e situazioni, contenuti di tipo contrattuale rispetto al settore di lavoro nel quale sono destinati questi lavoratori, in particolare per quello che riguarda i tunisini. Si tratta di agricoltura, con una particolare attenzione alle attività di tipo stagionale. Sì, esporteremo questa conoscenza il più possibile nei nostri uffici, la metteremo a disposizione non solo negli uffici dell'Africa, ma anche negli uffici europei, dove già questa attività viene svolta, un'attività di informazione dettagliata sui diritti dei lavoratori in Italia e nel contesto europeo. La domanda era anche finalizzata al fatto che si potessero mettere anche in Libia degli uffici che intercettino la folla di profughi che poi attraversano. Era una possibile... Sì, mi rendo conto che questo è un tema caldo e su questo c'è una forte e notevole attenzione. I nostri uffici all'estero nascono con l'obiettivo di una tutela nei confronti dei cittadini italiani e dei cittadini immigranti rispetto alle normativa italiana e le modalità per i pensionamenti, per l'accesso al sistema di sicurezza sociale in Italia e all'estero. Perché si verifichi ciò che tu dici, sarebbe necessario che ci fossero e si verificassero molte condizioni, tra le quali anche quella di una relativa sicurezza interna, quella di una disponibilità delle istituzioni locali. Non è escluso che si faccia, ma in questo momento non è nei piani a breve termine.